Buongiorno, buona domenica, benvenuti da Filippo Alongi dal campo comunale Concatori Morale, benvenuti al big match, alla partita più importante di questa stagione, benvenuti a CUS Palermo contro Palermo per decidere chi salirà in vetta alla classifica in prima posizione, fin qui equilibrio totale, assoluto per tutto l'arco della stagione, entrambe prime a pari punti, botta e risposta da ambo le parti in tutte le partite giocate fin qui in questa competizione. Oggi però il bivio prevede uno sconto diretto che sancirà chi salirà in vetta alla classifica, come detto, chi salirà in primo posto a 3 punti di distanza dall'altro, o chissà, con un eventuale pareggio, come è stato il risultato dell'andata, per proseguire questa parità di punti in cima alla classifica. Oggi è tutto pronto per una grande domenica di grande sport. Ne approfitto intanto per fare gli auguri a tutte le donne che ci seguono da casa. Oggi, queste le donne, facciamo un grande augurio a tutte le mamme addette ai lavori che ci seguono sempre collegati da remoto sulle TV La Voce del Campo. Oggi la sfida è tra le più ambiziose possibili tra CUS Palermo, squadra di mister Davide Adeola, e tra il Palermo, dove ogni ragazzino ambisce di poter giocare, nel Palermo comandato da mister Giorgio Luppina. Tutto pronto per iniziare, è stato il fischio d'inizio da parte dell'arbitro che darà il via a questa partita con la prima palla della gara che sarà per il CUS Palermo. Io ripeto, sono Filippo Alongi, ti accompagno per questi 70 minuti di grande calcio qui sui nostri schermi. Prima palla del CUS, come già detto, andrà a metterla in gioco in maglia numero 8 Emanuele Zuccaro. Dopo la vittoria netta sul Buonpastore che ha permesso di riagguantare il primo posto condiviso con il Palermo, pronto al fischio inizio del direttore di gara. Comincia ufficialmente la partita, comincia ufficialmente il primo tempo. Ricordo due tempi composti da 35 minuti, in quanto siamo di categoria under 14. Il CUS tenta di affacciarsi subito in avanti, dove trova una buona lettura avversaria. Oggi ricordo assenza di spicco nel CUS, l'assenza di Samuele Cinefra, fuori per squalifica su un'espulsione rimediata al termine di una gara dominata contro il Buonpastore, che oggi non potrà seguire i compagni entro il campo, ma lo farà sicuramente la casa. Oltre la gestione, in avanti cercare l'imbucata verso Riccardo Schirò, riesce a chiudere meglio la difesa del CUS, andare avanti dalle parti di Mesi, col duello acceso sull'avversario, 3 su di lui, viene messo giù, fallo commesso dal Palermo, calcio di punizione in favore del CUS che già gioca, e lo fa in mezzo al campo Sorrentino Biagio Pollara, reduce da una tripletta settimana scorsa, oggi ancora pronto a caricarsi la squadra sulle spalle. Mi sono presentati fiduciosi i ragazzi al termine della partita con lo Buonpastore, in vista delle interviste, in vista di questa gara, fiduciosi di potercela fare. Ora occhio a Tutone, numero, pronto a mettere in mezzo Tutone, prima palla messa in mezzo, come per sentire spalti bollenti qui a Monreale. Penso che sarà una super partita oggi. E per una super partita, come diciamo, c'è un'ottima gestione di gara. Oggi incaricato della gestione arbitrale il signore Mattia Maggiolino della sezione di Palermo, in tenuta rossa, a distinguersi dai ragazzi in maglia bianca del CUS e maglia rosa in tenuta tutta rosa, come quest'anno la tendenza se l'ha creata All Pink. Gestione in posizione al basso, alla ricerca del poi giocatore in maglia numero 4, il proprio compagno che ha tante maglie di sopra, riesce ad uscirla bene in linea orizzontale con l'aiuto di Ferraro che può scappare col pallone tra i piedi. Ferraro si sgancia, colpisce qui l'avversario, colpisce Mattia Di Stefano, la palla torna però buona per i ragazzi in maglia rosa. Ora provano a passarlo, fanno con l'impostazione palla al piede di Mattia Di Stefano, cercando l'imbucata dalle parti di Riccardo Schirò, non arriva qui a questa gestione, si ritorna dalle parti di Samuele Garofalo. Garofalo cambia tutto a sinistra, dove c'è la Barbera in maglia numero 3. Ferraro si ritorna dal portiere, si ritorna da Garofalo, occhio qui, brutta uscita, la trova Schiro che calcia in porta, la sbloccata il Palermo, dopo 2 minuti e 40 il Palermo si porta in avanti su un'uscita al basso, errata, sbagliata da parte dei ragazzi del CUS che con coraggio provano a impostare da dietro, per stavolta però sbagliano, regalano così il pallone a Schiro che da quella distanza non può sbagliare e sblocca la partita. Riccardo Schiro lo sblocca dopo 3 minuti il Palermo con la firma del proprio numero 10.
in grado di essere freddissimo e finalizzare sotto porta su un regalo avversario. Ora è sopra il Palermo dopo 3 minuti di partita. Sopra Riccardo Schirò. Un attimo che torniamo. Occhio qui un altro errore, stiamo puntando quanto appena successo. Si ritorna col Cus che vuole andare avanti. Prima occasione a gol e poi sfruttata al massimo in un 1 contro 1 con Garofalo, in cui ha avuto la meglio Schirò. Pollara ha bisogno di lui il Cus, ma ancora siamo all'alba di questa gara. Ora gestione, parla dalle parti del capitano della formazione del Palermo, Antonello Carini. Recupera Maniscaldi. Ferraro cambia tutto. Tutone, un controllo difficile, ma riesce a tenere a Giorgio Tutone. E ricomincia da Garofalo. Parte ora con un gol sotto il Cus, un gol che arriva sul nascere di questa partita. In merito di un'ottima pressione organizzata da parte della squadra ospite, da parte del Palermo. E quanto dire, rimessa laterale Cus. Rimessa con le mani per il Cus Palermo. Pronto a giocare a K. Cerca Messi, palla rimandata in avanti da Monterossa, affidandosi a Beggio Pollara su un controllo un po' incerto, la ritrova così il Palermo. Per poco perché ancora Cus sul nuovo recupero dalle parti di Daniele Sorrentino, che deve fare la sport del latte. Ora Sorrentino si aiuta dai Messi, Pollara di prima, palla un po' lunga ma arriva ad impostare, a toccarla Sorrentino. C'è ancora l'11 del Cus che fa fatica a passare dalle parti di Cesare Errante, che ancora va sul portatore. Tutone, Sorrentino ha toccato per ultimo, è rimessa laterale per il Palermo quando siamo al 5° minuto del primo tempo. In Messi, scarica e gioca, Zuccaro, va alla ricerca di Monterosso, controllo un po' lungo, non lasciano spazi i giocatori del Palermo, con Gaeta che recupera, la ritrova proprio Monterosso che la vuole scappare sui lati, con Gaeta che attende, allunga le braccia, commette fallo commesso da Lorenzo Gaeta sul giocatore maglia numero 4 Cristiano Monterosso del Cus Palermo. Si guadagna un ottimo calcio piazzato da un'ottima posizione per poter mettere una palla in mezzo, che può provare addirittura ad andare in porta. Si avvicina pure Tutone, sistema intanto Monterosso, il giocare dopo l'occhio dell'arbitro. A battere Monterosso, c'è pure Tutone però pronto con un mancino a girare. Infatti va Giorgio Tutone nella finta, Monterosso morbido dentro. Non si intendono benissimo qui la corte e Barone. La corte esce, Barone colpisce di testa, la palla resta in campo, resta tra i piedi dei giocatori del Palermo che possono lanciare cercando di verticalizzare. Schiro con il tacco in menta, riesce a tenerla dentro il terreno di gioco, così Cristian Mule che ha spazio per andare in mezzo, ma riesce a chiudere bene Ferraro e Garofalo evita il calcio d'angolo bloccando questo pallone. Samuele Garofalo, gran numero, gran giocata col tacco di Daniele Schiro. Ferraro imposta da K. C'è Monterosso, riesce ad uscire un po' in difficoltà sull'uscita, anche forse poco fiducioso dell'impostazione al basso i ragazzi del Cus. Ora vanno da Schiro, i ragazzi del Palermo da Schiro. Controllo mancato, la Barbera. Riprende Zuccaro, palla viva ancora in mezzo al campo, scivola in Messi, un po' fuori tempo, tutto regolare però. E quindi Zuccaro sulla ripartenza, gioca da Pollara, primo controllo, salta l'avversario, trova un ottimo contrasto davanti a sé, doppio contrasto pulito, col di Monterosso meno, fallo e calcio di punizione, fallo commesso da Monterosso ai danni di Lorenzo Gaeta e calcio di punizione per il Palermo. Calcio di punizione Palermo. Pronto a rimetterla in gioco Lorenzo Smeraglia. Ricordo intanto che l'intera formazione del Palermo è interamente sottotitolata tutti il 2013. Fronte di una rosa formata dal 2012 del Cus. Barone gioca sui lati, vuole Errante, a pochi tocchi prova ad andare avanti il Palermo. In Messi tenta di servire gli esterni, la palla ritorna nuovamente dalle parti di Errante. Ora Smeraglia verticalizza, Schiro vuole un altro tacco, questa volta non lo segue, Garofalo esce bloccando, facendo suo questa palla.
Ha bisogno di ritrovare fiducia il Palermo, c'è a dire anche che non c'è stata un'interruzione ancora oltre il gol. Si gioca a ritmi altissimi e Garofalo che sotto non cerca di passare al basso ma lancia lungo. Gaeta dovrebbe essere servito lungo linea, rimessa laterale per il Cus. Va giù in Messi, fallo sul 9, fallo commesso da Gaeta su Immesi. Si prende il fallo, si prende il calcio di punizione per i suoi. Che viene battuto, ma prima dell'occhio da parte dell'arbitro, sarà da ripetere. H. Torna da Garofalo, Ferraro si apre. Garofalo al lancio, rischia ancora il Cus sulla solita pressione portata in avanti dalle Palermo che sotto si sgancia sul portiere Gabriele Neto. Rinvio dal fondo per il Cus, nella stessa dinamica da cui è nato il gol che trova il vantaggio dei giocatori maglia rosa. Garofalo. Occhio ancora, altro errore. Rinvio dal fondo. Rinvia il portiere per il Cus. Ferraro. Altra apertura, buona solo per Gaeta. Resta in avanti il Palermo. Gliela strappa Monterosso. Pronto ad andare in break. Ripartenza, corre in verticale Monterosso per andare in contropiede mentre si sgancia su di lui. Netta contrasto il capitano Antonello Carini. Dritto sul pallone. Rimessa laterale per il Cus. Sono già passati 10 minuti di partita. E avanti per 1-0 il Palermo sulla firma di Schirò. Pollara. Andare in mezzo. Non riesce ad andare dai suoi. Trova la presa sicura di La Corte. Smeraglia. Ci la palla al suo portiere per andare disponibile in mezzo. Su di lui in Messi. Smeraglia gioca centralmente, la Barbera puntuale di testa. Si ritorna a Zucchero, ma la palla gli scappa dai piedi. E quindi Di Stefano errante e di prima intenzione gioca Mule sulle fasce mentre davanti ti porta Schirò contro Ferraro, vuole puntare Schirò, porta sul destro, rientra, gioca dentro, va vuoto il 9, ora ci può provare Gaeta ma trova l'ottima lettura di Monterosso che verticalizza cercando Pollara, ottimo il controllo lui contro gli altri, c'è pure il compagno sui lati, lo segue uomo Di Stefano, difesa ben compatta, squadra organizzatissima quella che oggi ha di fronte il Cus Palermo. Non c'è bisogno di presentazione. Rinvio al fondo, anzi no, fuori gioco, offside. Fuori gioco, segnalato dal direttore di gara, segnalato dal signor Maggiolino. Pollara anticipato alle spalle da Carini. Palla in mezzo al campo, ritorna a essere servito Monterosso cercando di andare a tutone, primo controllo incerto da parte di Barone può permettere quindi la ripartenza di Sorrentino che vince il rimpallo. Sorrentino rientra, gioca a tutone, mette calma in mezzo al campo il Cus, occhio alla ribattuta, palla che resta viva, non blocca La Corte, la palla è viva. Immesi al limite, pronto per il tiro di Zucchero, lettura attentissima da parte della difesa del Palermo. Monterosso commette fallo, ferma la ripartenza Monterosso e calcio di punizione per il Palermo, fallo commesso danni di Cristian Mule, l'arbitro assegna un calcio di punizione dall'esatta metà campo per il Palermo. Mentre io noto con piacere siamo circa 40 spettatori collegati live già alle 10 di mattina, mando un grande saluto a tutti gli spettatori da casa, invitando a lasciare un mi piace e supportare questa nostra live. Allontana K, salva a prendere Sorrentino con un attimo sterza, vuole provare il break in mezzo a due, non riesce, chiudono lo spazio di Maglia Rosa. Può scappare via Mule, la palla è per l'8 Cristian Mule che parte per un posizione di fuorigioco, il fallo che arriva la chiamata dell'arbitro, offside, fuorigioco di Mule, gioco interrotto. Nuovo possesso per il Cus.
Ferraro, Sorrentino, schierò su di lui, anzi Zuccaro, perdonatemi, Zuccaro non riesce a prenderla, a tenerla, ritorna il Palermo in gestione, Akashi vola anche lui, campo bagnato sull'ultima pioggia, ottimo il numero, H arriva forte sul contrasto, arriva troppo forte su Cristian Pirrotta, l'arbitro vede un fallo e c'è un calcio di punizione da una mattonella veramente interessante per il Palermo, su un fallo commesso da Caidani di Pirrotta che resta giù ora. Calcio di punizione Palermo. Calcio di punizione Palermo. C'è giù Pirrotta ancora, mentre il Palermo trovare una grande occasione a gol su questo sviluppo da palla inattiva. 13:40, prima interruzione di questa partita di 14 minuti di altissima intensità. Io vi invito in questo istante di pausa a prendervi un istante, qualche secondo di pausa per lasciare un mi piace, supportare attivamente la nostra live, il nostro progetto. Mi piace l'iscrizione al nostro canale, un metodo di supporto diretto, del tutto gratuito, che ci aiuta tanto, quindi invece sarebbe tanto apprezzato. Ora vedremo se potrà riprendere Pirrotta, si rialza, il calcio di punizione è servito per il Palermo. Vediamo chi va a battere intanto. Sono posizionati Moulet e Di Stefano sul pallone. Moulet maglia numero 8, Di Stefano maglia numero 5. Arbitro pronto a contare i passi per la distanza, per assegnare la distanza della barriera. Quando siamo al primo quarto d'ora di gioco, 20 minuti alla fine del primo tempo, 15 sono già passati, il Palermo è avanti e a battere andrà Moulet. 3 uomini richiesti in barriera da Garofalo. Ora arriva il quarto, 4 quindi totali. Da battere Moulet. Acaba in marcatura su Di Stefano. Gaeta atteso pure, occhio che scappa Di Stefano. Moulet vuole calciare verso la porta, conclusione che risulta centrale. Garofalo in 2 tempi riesce a bloccare Samuele Garofalo in 2 riprese. Giocata ancora corta. La Barbera un po' di ritardo su questa uscita, riesce a guadagnare la rimessa laterale. Ferraro ancora incerto, si resta al limite. Monterosso su un controllo lungo, su un primo tecco lungo da parte del giocatore rosa, riesce a riprendere sul pallone. Garofalo ha bisogno di ritrovare fiducia in mezzo al campo il Cus. Spizza alle spalle Messi, Pollara indirizza la pressione, gira di prima la corte, occhio qui un'altra lettura a lasciare scorrere, su di lui c'è Sorrentino mentre Barone vuole uscire col pallone tra i piedi. Ora il Palermo che fa fatica ad uscire da quella zona, la tiene in campo per poco, però ci sarà errante perché poi termina fuori, rimessa laterale per il Cus Palermo. Errante allontana. La Barbera all'uomo dietro, non deve rischiare, ricomincia da Garofalo. Arriva in pressione Schiro. Garofalo gioca da Ferraro, CH disponibile. Ferraro, Monterosso si guarda intorno e vede che andrà a servire, tracciando la verticale verso in Messi, messo giù, c'è fallo commesso dall'uomo dietro, fallo commesso da Pirrotta su in Messi e calcio di punizione per il Cus Palermo. Quello di Pirrotta su in Messi, batte veloce Monterosso. Zuccaro Pollara riesce a controllare, girarsi e girarla per i Messi che manca il primo controllo. Ora contro Gaeta, questo è il duello. Colpito Monterosso. Gaeta vuole accendersi, duello 3-2, Monterosso mette il corpo davanti e si impone. Grande recupero di Cristian Monterosso. H allontana la palla ancora viva in mezzo al campo. O Moulet o Ferraro, la meglio il 6 del Cus. Gaeta, tanto il numero, non concesso. Maniscaldi e poi giocata di Smeraia, saltato in Messi. Smeraia torna in mezzo al campo. Di Stefano schermato da Sorrentino, non può girarsi. Il Cus ritrova il possesso ora, lottando tra in Messi e Pirrotta ancora, la meglio il 4. Pirrotta si gira su se stesso e la riprende così Zuccaro. Pollara all'uomo dietro tra 2 capitani, sarà un bel duello oggi in avanti. Ferraro colpo di testa allontanare. Di Stefano si gioca tutta a pochi tocchi. Ferraro prima appoggia, prima accomoda, poi lancia in avanti. 18 minuti di agonismo
puro quando siamo alla metà di questa prima frazione di gara sul totale di 0-1 in fuori il Palermo sulla rete di Schiro. La Barbera gioca da Monterosso, tutto larga a destra Maniscaldi, controllo lungo di Monterosso, se la ritrova la Pirrotta che va a cercare Schiro, contropiede e ripartenza Palermo tentando l'imbucata da Mule. Garofalo blocca. Ferraro anticipato Biagio Pollara. Andare è tua. Errante vuole far correre sul lato Gabriele Neto. C'è disponibile Mule, eccolo qui Lotto, ritorna Tutone, ritorna la palla dalle parti di Oneto, ma Sorrentino sporca lì, Daniel Sorrentino. Tutone fermato, l'ultimo tocco è rosa, ha rimessa laterale per il Cus. Ha rimessa laterale Cus Palermo. La Barbera Giorgio Tutone, non gli permette di girarsi di Stefano, è lontano in avanti, lì dove c'è il Cus a giocare. H ha soluzioni troppo lunghe, ma riesce a andare in qualcuno della Maniscaldi, il suo controllo è incerto. Monterosso, Pollara disponibile, si va dal centro avanti infatti, di prima prova a giocare. Pollara ancora, riesce a riprenderla il 10, Biagio Pollara, ha bisogno di lui il Cus, ha bisogno di movimenti anche, Pollara in mezzo a due, ancora per destra, Maniscaldi mette dentro, lettura perfetta da parte di Carini, cerca di prendere fiducia sul pallone Pollara intanto. Monterosso, non sento l'uomo dietro, gioca il Palermo ma la palla è uscita. Rimessa Cus, rimessa laterale Cus Palermo. Buona Bia. Monterosso, H, ritmi altissimi, anticipo secco di Carini, si farà fatica a passare da lì oggi. Zuccaro, su di lui una deviazione avversaria, prima Sorrentino mentre ritorna Barone, ha bisogno di alzare il ritmo poi dal piede su certe individualità il Chius Palermo. La Barbera prova a rientrare, Oneto su di lui, ne libera da Sorrentino, ora accelera ancora, Tutone cercando Pollara, si ritorna la Pirrotta come una diga lì davanti alla difesa, 20° del primo tempo, primo quarto d'ora, sta volando già questo primo tempo e il Palermo è sopra di un gol sulla firma di Schirò. Carini esce poi dal piede, Pirrotta ora cercata il triangolo sui lati, cercata l'ampiezza, deve correre Maniscaldi, l'ultimo tocco è rossa, si distende Gaeta, rimessa laterale per il Cus Palermo. Osale. H vuole Pollara, ha spazio per controllare, questa volta cerca la giocata di prima che non riesce, rischia tanto qui H, allunga le braccia su Schiro, su Mule, si è preso un grandissimo rischio. Schiro su Garofalo, manda fuori, rimessa laterale per il Cus, è stata per il Palermo, perdone, rimessa laterale Palermo. Va di prima in mezzo Gaeta, recupera però Tutone, su di lui Errante, rimessa laterale Palermo che resta in avanti nella zona offensiva al limite della di rigore. Rimessa laterale per i giocatori Maerosa. Palla messa in aria, cercando Gaeta, riesce a togliere la Barbera per Pirrotta. Imposta dentro, Mule, su di lui Messi, deve uscire da lì ora, sfida alla giocata sui lati. Tutone, verticalizza la Pollara, palla un po' imprecisa, non arriva il capitano del Cus, ma arriva a disturbare, ora solo in possessione. Pollara dietro all'uomo, prova a far correre la cieca Maniscaldi ed è buona, palla però troppo sull'ampiezza, non trova, l'ha posizionato Maniscaldi, l'ha rimessa laterale per il Palermo. È buona Bia. Rimessa laterale Palermo, per andare lungo linea. Zuccaro,
Gioca in mezzo, Gaeta recupera palla, Zuccaro che la tiene troppo, palla a cercare Schiro, deve andare a prenderlo Ferraro, calcio a Schiro, alto, occasione Palermo ancora per andare sopra di due, non trovo lo specchio della porta questa volta Schiro, si andrà al rinvio al fondo, rinvio dal portiere per il Cus Palermo. Colpisce di testa di Stefano, trovando Gaeta. Ottimo approccio alla partita del Palermo. Non per caso il gol è dopo 3 minuti e 40 o 2,40. Zuccaro pulisce bene la Tutone, che lancia di prima un po' incerta. Questa palla si ritorna ancora a giocare dalle parti di Monterosso. Il va a strappare però Neto. Lavorerebbe Gaeta e quello servito è accontentato sulla richiesta. Gaeta H a contrasto, bene qui il duello sulla palla, anche Gaeta sul pallone, si rialza però H, riesce ad andare da Pollara, primo controllo, si guarda dietro, vuole salire H e lo serve, lo premia di nuovo, la palla che però ritorna sulla gestione di Carini che riesce ad uscire poi al piede, personalità vera di Antonello Carini, capitano di questo gruppo Under 14, Schiro era oltre, arriva la chiamata di offside fuori gioco di Riccardo Schiro, fischia signor Maggiolini. Sì, signor Maggiolino, sarà nuovo possesso per il Cus. Davanti, è tua. Pollara. A Di Stefano questa volta. Ancora Pollara. Libero di allargare sui lati. Tutone deve occupare la di rigore il Cus. Tocca per ultimo Errante. Vai. Rimessa laterale per il Cus Palermo. Zuccaro Monterosso deve aprirsi Maniscaldi, è lui che viene cercato qui con l'uomo che arriva veloce, Smeraglia su di lui, Maniscaldi rientra, troppa maglia rosa, fallo però, fallo commesso da Smeraglia su Maniscaldi e calcio di punizione per il Cus Palermo quando siamo a 10 minuti esatti dalla fine, più tempo regolamentare, più eventuale recupero. 0-1 Palermo, 25 sul cronometro, 10 minuti al termine. Ancora Tutone e Monterosso per andare in mezzo. Sistema la barriera intanto più la corta, ne vuole due uomini in barriera. Pronto a calciare Tutone, cerca la porta, lecce di tirare da lì, non la trova però, non trova lo specchio questa volta Tutone, rinvio al fondo. La soluzione migliore da calciare in porta. Cercare di insidiare già la corte. Trova un buon recupero del pallone del Palermo. Smeraglia ritrova Monterosso. Rimessa laterale Palermo. Smeraglia gioca a lungo linea di testa Maniscaldi lontana sull'esterno. Altra rimessa laterale ancora per il Palermo. Smeraglia va in aria, dove c'è solo Garofalo disponibile sulla presa. 8 lancia Garofalo Di Stefano in anticipo, la palla è buona per Zuccaro, troppo frettoloso per andare sulla giocata, finisce per riconsegnarla alla corte che blocca e va giù. Monterosso ribatte in avanti, la riprende ancora Smeraglia che si riprende il centro del campo per poi allargare a sinistra, canto superato numerica. Gaeta a caso di lui, altro duello, cerca l'imbucato il filtrante da Schiro, non arriva su questa diagonale 10 del Palermo, ritrova il possesso Garofalo e poi la Barbera. La Barbera ora a Ferraro. Vuole il disimpegno, palla al piede, Zuccaro lascia scorrere, Monterosso all'uomo dietro, se ne libera di prima verso Zuccaro, palla anticipato ancora, buono, ottimo il recupero di Antonello Carini. Poi fallo, commesso da Monterosso su Mulè,
interruzione e calcio di punizione per il Palermo. Ha commesso fallo Cristiano Monterrosso ai danni di Cristian Mulè, lotto in maglia rosa. Anti. A battere si presenta il capitano Carini. 3 migliori in campo di questa prima mezz'ora. Carini vuole andare direttamente in porta. Occhio alla deviazione. Calcio d'angolo. Calcio d'angolo per il Palermo. Prima soluzione dalla bandierina. Primo giro dal corner. Dopo 29 minuti. Occhio allo schema corto intanto. Andiamo dritti in area. Poi per avere uno schema corto andremo su quella zona. Va là dentro, Garofalo incerto sulla presa. Gaeta colpisce la Barbera, si rende protagonista di un salvataggio miracoloso qui. La Barbera su Gaeta, pronto a schiacciare sicuro il retro. Ora occhio al contropiede con il Cussa che si porta in avanti. Spinge Sorrentino, errante su di lui. Non riesce a fare qui il reparto offensivo solo. Rischiò tanto il Cussa ad andare sotto di 2 all'intervallo. Smeraglia. Ferraro, lui gioca, Zuccaro non dai suoi, lancia in avanti, la posizione di partenza dell'attaccante è buona, Garofalo dal limite, incerto, Mule ancora, vuol calciare in porta, questa volta colpito Ferraro, altri duelli per il pallone quando siamo alla mezz'ora di gara, Mule recupera in maniera regolare, salta l'uomo, viene messo giù, senza fallo di La Barbera, lascia proseguire il gioco al signor Maggiolino. Rimessa tra le Palermo. Errante contro Tutone. L'ultimo a toccare il giro di Tutone. Errante un'altra palla. Tocca per ultimo Tutone ancora. Calcio d'angolo per il Palermo. Calcio d'angolo Palermo. Non siamo al 30 e 30. Dei 35 iniziali. Giocata corta. Ancora errante. Su di lui Sorrentino. Recupera palla ora. Daniel Sorrentino. Daniel Sorrentino gioca da Pollara. Si gira. Cercare di impostare la ripartenza. Non riesce a trovare i compagni. Recupero. Ritorna però dal Cus. Tutone. In Messi cambia tutto, corre Maniscaldi sui lati e ottima una palla sulla corsa, entra a prenderlo Smeraglia, scivolata, arriva dritto sul pallone Smeraglia, intervento pulito sulla palla, perfetto di Lorenzo Smeraglia. Rimessa per il Cus. Rimessa tra le Cus Palermo. Maniscaldi e Smeraglia lontana via, Ferraro all'uomo dietro, può arrivare prima, arriva prima, gioca lì dalle parti del suo portiere Garofalo. Ferraro La Barbera. Lungoni a trovare pronto Tutone per giocare da Zuccaro che ha spazio davanti a sé per portare pala, si allunga troppo, su di lui attentissimo Pirrotta. Monterosso all'uomo dietro disponibile per la giocata, eccolo qui a capo, può renderla a Monterosso, vuole passare. Si sente oggi l'assenza di Cinefra sulle spinte, sulle fasce con la fisicità. Schiro gioca dentro, scivola il compagno favorendo l'uscita di Ferraro. La Barbera ha in Messi disponibile, la palla rimbalza da Zuccaro, su di lui ancora il 4, ancora la diga Cristian Pirrotta. Palla lunga, troppo lunga, si ritorna dal portiere. La corte Smeraglia,
Maniscaldi sgancia ora, tocca, regala Pollara. Pollara, Maniscaldi. Il Cus torna in avanti e spazza via il Palermo, rimessa tra le cusse quando mancano 2 minuti alla fine del primo tempo regolamentare. Occhio, qui preso forte Monterosso, intervento leggermente scomposto, tutto regolare. Secondo il direttore di gara, calcio per seguire il gioco. Ora Pirrotta con gli occhi dietro la testa per riprendere il pallone. Per guardarsi intorno, rimessa tale per il Palermo. Vai, vai. Smeraglia. Cerca la corsa di Gaeta. Esce Garofalo che blocca. 90 secondi al 35 più eventuale recupero. Nessuna perdita di tempo fin qui, soltanto tempo di medicare Pirrotta su un fallo. Per il resto gioco fluido, scorrevole, giocato in maniera intensa in questo primo tempo che è volato col Palermo sopra di uno. Sorrentino ci pensa troppo qui sulla giocata, regala per Mulè. La Barbera, bene per Pollara, mette giù l'uomo dietro, Carini contro Pollara, 2 capitani a confronto, alla meglio Carini, altro intervento perfetto di Antonello Carini che regge in piedi la difesa solo. Schiro. Oneto o Ferraro, l'ultimo tocco di Oneto, la palla resta tra i piedi del 9 che si gira bene. Oneto può creare l'occasione del raddoppio, va dentro la Schiro, ha raddoppiato il Palermo, raddoppio rossa, ha segnato Schiro. La doppietta personale che vale il doppio vantaggio del Palermo. Cus Palermo 0, Palermo 2. Arriva a 30 secondi alla fine del primo tempo il gol del raddoppio. Ha raddoppiato Riccardo Schiro, freddissimo. Ancora una volta sotto porta su un'ottima occasione creata da Oneto che serve l'assist decisivo per la firma dello 0-2. Cus Palermo 0, Palermo 2. Ha segnato il 10, la doppietta personale. Su un grandissimo lavoro di Oneto. In grado di mettere in difficoltà tutta la difesa. Doppietta del 10, doppietta di Schiro. Vedete che più si è messo Mosa, c'è doppio cambio però. Doppio cambio nel Cus. Fuori Zuccaro e fuori Messi. Dentro Fabio Amato e Gabriele Porcaro. Cerca forse più fisicità in mezzo al campo. Un attimo che facciamo arrivare il secondo gol a schermo. Il Palermo è sopra di 2, un gol che arriva in un momento difficile per i ragazzi del Cus di questa partita proprio sul termine del primo tempo. Monterosso con grinta, tra i migliori di questo Cus al primo tempo. Pollara può allargare dalle parti di Maniscaldi. Maniscaldi vede Porcaro, prima palla sua partita si lancia, è scivolato Antonello Carini. La palla resta in campo e che rimbalza sulla bandierina. Porcaro trova bene Amato, lascia per Porcaro, 2 appena entrati. Chiude Smeraglia, difesa rocciosa del Palermo, si fa fatica a passare lì. Schiro vuole la corsa di Oneto cercando di rendere il favore, non è questa però l'occasione che potrà rendere fuori l'assist sul gol della doppietta di Schiro, mentre fischia 2 volte l'arbitro, 1 di recupero è sufficiente, le squadre vanno all'intervallo con Palermo 0, Palermo 2, che partita che viviamo già sul nascere di questa domenica mattina. 0-2, doppietta di Schiro, decidono i 2 gol segnati dal 10 maglia rosa. In silenzio qualche minuto, sentiamo appena inizierà la seconda frazione di gara tra Cus Palermo e Palermo sul parziale di 2-0 per la formazione ospite che momentaneamente si vede in solitaria in mezzo alla classifica a 3 punti di differenza dal Cus secondo. Parlando di classifica live, c'è ancora però 35 minuti per ribaltare o per confermare il risultato. Io in silenzio qualche minuto come detto, ci sentiamo tra poco. Nel frattempo all'intervallo vi invito a lasciare un mi piace e iscrivervi a questo canale.
Pronti per riprendere, ritrovarci dove siamo lasciati qualche minuto fa sul 2-0, sulla doppietta di Schiro a decidere fin qui il primato in classifica, il primo posto in questa classifica live, mantenendo tra Cus e Palermo, Cus Palermo 0, Palermo 2, questo è il risultato che vede formazione rosa avanti di 2 gol dopo i primi 35 minuti di gara, 35 giocati a ritmi altissimi, intensità molto alta in questa domenica mattina in cui colgo l'occasione nuovamente per rivolgere i miei più sentiti auguri a tutte le donne che ci seguono su RTV La Voce del Campo. Io ancora mi ripresento, sono Filippo Longi, vi terrò compagnia per questi restanti 35 minuti di gara. Formazioni che restano invariate al netto dei 2 cambi di Mister Adeola allo scadere del primo tempo, l'ingresso in campo di Porcarelli e di Fabio Amato. Nessun cambio nella formazione ospite invece del Palermo, che ha approcciato benissimo la partita, il gol dopo 2 minuti e 40. Con il gol del raddoppio invece trovato a qualche minuto, qualche secondo alla fine del primo tempo. Vedremo come comincerà intanto questo secondo tempo in attesa dell'assistente dell'arbitro. E quello che arriva si comincia dal fischio d'inizio di questa seconda versione di gara. Il signor Maggiolino si riprende a giocare sulla gestione del Palermo dalle parti dell'estremo del difensore, capitane maglia numero 6 Carini, protagonisti di un primo tempo perfetto. Smeraglia, un altro dei migliori in campo per questa partita. H oppure Gaeta preferisce non rischiare. H concede il calcio d'angolo. Calcio d'angolo per il Palermo. Primo calcio d'angolo dopo 30 secondi di questo secondo tempo. Passa tra i piedi dei ragazzi in maglia rosa. Giocata corta di prima Smeraglia. Tocca Amato. È rimessa laterale per il Palermo. Errante. Vuole andare in area. Di Stefano arriva a toccare, basta però. Rinvio dal fondo. Rinvio dal portiere per il Cus. La Barbera. Amato. Brutto errore. Schiro. Colpito. La palla è buona per Oneto. Riesce a rimediare però Fabio Amato. Cercando di uscirle il Cus trova una maglia allontanata dagli avversari. Monterosso OH, palla che resta ancora lì, pallotto, Mule per Errante, pronto a calciare Garofalo e poi su ha ribattuto il 3-0, il 3-0 del Palermo che potrebbe già aver messo un primo sigillo sulla partita. La firma di Errante la mette sotto il 7, Cus Palermo 0, Palermo 3, ha segnato il gol del triplo vantaggio, l'ha fatto Cesare Errante dopo 1 minuto e 40 dall'inizio del secondo tempo. Il Cus è sotto di 3, Cus Palermo 0, Palermo 3, segna Errante, si aggiunge anche lui dopo un intervento provvidenziale di Garofalo sull'uscita. La palla resta in area, sulla ribattuta, il tappo invincente viene realizzato dal 7 in maglia rosa. 3-0 Palermo dopo 2 minuti all'inizio di questo secondo tempo di gioco. 3-0. Rimessa laterale per il Cus. Rimessa laterale per il Palermo, guardatemi. Rimessa laterale Palermo. Giocata a lungolinea. Di Pia ha cercato Schiro, a caso di lui, sotto di 3 il Cus. Ricordo soltanto, anzi 0 sconfitte nel Cus questa stagione. Occhio qui Garofalo, riesce a leggere bene Oneto. La Barbera difende Tutone, la Barbera può andare in avanti, non c'è nessuno che può essere servito, soltanto una lettura attenta da parte di Barone che rimanda in avanti. Porcaro, chiuso da Carini, l'ultimo tocco del capitano del Palermo, rimessa laterale per il Cus. Tutone. Per l'incontro Pollara, orienta il controllo, gioca sulla destra, prova a sventagliare solo d'opposto, cercando ora Maniscaldi. Monterosso su di lui, Schiro. H, torna dietro via il Palermo. Deve allargare dalla Barbera. Prima si va da Ferraro però. Ora un po' di timore nel tentare la giocata il Cus. Monterosso. Rimessa per il Cus Palermo. Subire questo gol potrebbe veramente
abbassare drasticamente l'umore, la fiducia sul pallone del Cus, fiducia che non è stata trovata al 100% come sanno ben fare questi ragazzi. Era avanti il Palermo, Mulè per Schiro, porta sul destro e calcia, blocca Garofalo. Sicuro Garofalo cerca di mantenere vivo per quanto possibile a gallo il suo Cus. A vuoto Carini, prima errore della partita da sfruttare il Cus Palermo. Porcaro arriva al limite, riesce a mettere una pezza a rimediare Di Stefano sull'errore del suo compagno di reparto. C'è pronto un altro compagno a guardare le spalle. Monterosso, anzi Amato, perdonatemi. La Barbera, palla per Errante, autore del gol del +3. Pulisce, libera lì dove c'è il 10, Schiro. Salta l'uomo, manda fuori tempo alla Barbera. Ritorna però Fabio Amato e suona impostazione. Ritorna buona per Oneto. Errante, esce Garofalo, sicuro sull'uscita, sicuro sulla presa. Garofalo. Sorrentino. Rimessa laterale per il Palermo. 5 minuti sono passati all'intervallo. Monterosso. Ultimo tocco rosa. Voleva riassata a favore Mulè. Arbitro non concede. Sarà rimessa con le mani per il Cus Palermo. In anticipo Carini, calcio d'angolo per il Cus. Calcio d'angolo Cus Palermo dalla bandierina di destra. Ok, sviluppi da palla attiva. Ah no, rimessa. È rimessa, non era uscita allora. Rimessa laterale. Non sono uscita oltre la linea di fondo. Sono direzione rosa. Rimessa laterale per il Cus Palermo. Sorrentino gioca sui lati. Chiuso. Di Maniscaldi. La si lotta ancora. Occhio qui AK. Arriva scomposto sull'uomo. L'ultimo tocco però è stato del Palermo. Arbitro che indica il lato in maglia rossa. Sarà rimessa laterale per il Cus Palermo. AK. Su di lui Ferraro sgancia il contrasto. Ora Cari comincia. Pronto ad andare avanti, riversarsi in avanti così il Cus. La Barbera. Rientra, porta sul destro. La Barbera, Pollara. Gioca il Cus, non riesce a bucare ancora, difesa pronto del Palermo. Ora fallo, calcio di punizione, interruzione. Calcio di punizione rosa. Calcio di punizione Palermo sopra di 3 sul gol di Errante, trovato e aggiungendo i 2 segnati da Schiro. Tacco di Oneto, inventa per Errante, verticalizza il terzo uomo, deve chiudere AK perché scappa via, Mulè riesce a rimediare AK, uno dei 3 migliori, una difesa un po' in difficoltà oggi. Poi l'impostazione è al limite, recupera proprio AK. Monterosso, può superare Errante ma non l'uomo dietro, Gaeta a sinistra vede correre il compagno, gli cerca il tiro alla distanza, prova a mettersi in proprio, qui Gaeta, rinvio dal fondo, rinvio dal portiere per il Cus Palermo, mentre c'è un cambio. Cambia in casa Cus. Dentro in maglia numero 20 Gabriel Ferrante nel Cus Palermo al posto di Sorrentino. Fuori Sorrentino, dentro Ferrante. E fuori Maniscaldi per lasciare spazio in campo al suo posto a Lovasco. Prova a giocarsi una corta offensiva. Mister Adeola. Sarà rinvio al fondo per il Cus. Lancia in avanti o Pollara o Di Stefano in 2 per controllare questa palla. Pollara pulisce e gioca sui lati. Dalle parti appena entrato Ferrante. Lovasco manda via Carini. H. Amato si rende disponibile Tutone, la palla è per lui, non riesce ad arrivare qui Giorgio Tutone, rimessa la tale per il Palermo, rimessa la tale Palermo. Errante l'alza
Tutone contro Pirrotta, rimessa tale per il Cus. La Barbera Garofalo deve impostare CH largo sui lati, rischia tanto, Garofalo deve andare da K su una palla difficile, tanto da non contenerla. Rimessa laterale, non funziona oggi l'impostazione da dietro per il Cus, su una pressione organizzatissima del Palermo a chiudere tutti gli spazi possibili. Noto complice, siamo 50 collegati, un like l'uno sarebbe un regalo incredibile per me. Vi invito a lasciare un mi piace a questa live. Mentre c'è doppio cambio anzi triplo cambio nel Palermo, vedremo di introdurli tutti. C'è staffetta in porta, fuori la Corte per lasciare spazi in campo al giocatore mai numero 12 Federico Biondino, fuori la Corte, coinvolto una volta direttamente dalla squadra avversaria. Riesce a farsi trovare pronto e attento nel concedere il clean sheet nei suoi 45 minuti di gioco. Poi altro doppio cambio. Vi comunicherò tra qualche istante chi sarà entrato. Mai numero 15, intanto posso comunicare, posso ufficializzarlo, Giacomo Scafidi. Tanto occhio, la palla arriva in aria, occhio al tiro verso il primo. Ci ha provato pure Mulè a entrare nel tabellino dei marcatori del direttore di gara. La Barbera. Palla passa da Porcaro. Pirrotta, Pollarana, 2, Pirrotta su ogni palla, riesce a riprendere, si ritorna da Mule, ottimo il controllo, intanto gira sulla fascia di sinistra, non ha appena entrato Gabriele Oddo. Oddo gioca, presa sicura da parte dell'estremo difensore Garofalo, che blocca e lancia in avanti. Non arriva Pollara, Scaffidi. Porcaro, Ferrante di prima, cerca Lovasco, Fresca appena entrato, raddoppio su di lui, arriva prima Simone Lovasco, tocca Errante e calcio d'angolo, prova a dare una mano in più in attacco ora Simone Lovasco, si viene a prendere questo calcio d'angolo. Calcio d'angolo Cus, dalla sinistra è pronto tutto ad andare in mezzo. Andrà Tutone col mancino a uscire. A cercare il centro e l'aria che ha anticipato, la palla ancora viva. Ferrante sarà giusta per giocarla, non riesce a girarsi, rimessa laterale per il Cus. La Barbera sottovaluta l'uomo dietro, deve sganciarsi Ferraro a mettere una pezza. Ferraro contro Gaeta, non c'è fallo secondo l'arbitro. Recupera Gaeta, verticalizza sull'inserimento di Schiro, arriva la chiamata di fuorigioco, offside di Riccardo Schiro. La palla torna buona per il Cus. Infatti è andato carico, l'ha allassare, l'ha congellato. Distanza! Va a rimettere in gioco la Barbera quando siamo al 12:30 di questo secondo tempo. Il Cus è sotto di 3. È un Palermo che sta comandando la partita dall'inizio. Cerca una risposta il Cus però. La Barbera, Ferrante, su di lui Oddo. Passa bene così ancora. Il solito Mule che buca cercando la corsa di Schiro che è stata parte in posizione regolare ma ritorna bene H che cerca una deviazione. Vediamo se la trova. Sembra di no. Rimessa laterale per il Palermo. Rimessa laterale rosa. Vuotamato, Gaeta chiuso dall'intervento di La Barbera, palla davanti, Porcaro. Controllo errato, risulta buono per il Polone l'uscita con il dribbling di Giorgio Barone. Quella palla che viene resa indietro, Barone o H, intervento sulla palla di H, duro ma regolare. In avanti va Porcaro, contro Carini, passa Porcaro, ma la palla termina anche oltre la linea laterale, lì dove viene concessa una rimessa con le mani per il Palermo.
Rimessa tra ancora Rosa. Ci avviciniamo al primo quarto d'ora di questo secondo tempo. Oddo. Va a dare una mano anche Pirrotta. Questa la porta oltre la linea laterale. Veramente un profilo a tenere d'occhio Pirrotta. Di piccola stazza, ma dappertutto in mezzo al campo. Ricordo intero organico del Palermo 2013 in un campionato di 2012. Prova ad arrivare, lo Vasco non ce la fa. Errante. Di Stefano. La palla è servita in mezzo, lì dove c'è il 15, verticalizzato la Pirrotta. Ottima la giocata del Palermo ancora per portarsi in avanti. Gaeta contro Giorgio Tutone. Gaeta passa, ce l'ha sul mancino, calcia larghissimo qui Gaeta, non trova lo specchio della porta. Lorenzo Gaeta, protagonista anche lui di un'ottima prestazione oggi. Mentre c'è un altro cambio, altri due cambi nel PUS, vediamo se arriverà spazio per sostituzioni pure nel Palermo. Intanto dentro in maglia numero 14 nel CUS Palermo Francesco Nuzzo e Antonio Chianese, maglia numero 13 nel CUS Palermo. Questo è il doppio cambio. Nuzzo in maglia numero 14 e Chianese in maglia numero 13 nel CUS, mentre si riprenderà Torrini dal fondo per i padroni di casa. (19) al termine di questo scontro. Pollara mette giù. Biagio Pollara prova ad illuminare, si è visto poco oggi come tutto il CUS Palermo in netta difficoltà su una attenta formazione schierata da mister Giorgio Lupina. Pollara apre la Chianese, è entrato al posto di Tutone. Chianese ancora, prova a spingere, Errante allontana e manda via, rimessa laterale per il CUS. La palla antenata oltre la struttura. Pronto un doppio cambio del Palermo. Fuori Pirrotta, in maglia numero 4, fuori Moulet. Mentre si preparano l'ingresso in campo, in maglia numero 16 e 17. Piazza e Verdone. Cristian Piazza in maglia numero 16. Verdone Demetrio in maglia numero 17. Questo è l'ennesimo doppio cambio del Palermo. Si riprende la rimessa laterale per il CUS. La Barbera va dentro, Lovasco prova a girare di testa, nessuno arriva sul pallone, soltanto l'uscita sicura al primo intervento della sua partita di Federico Biondino. Carini vorrebbe la corsa di Gaeta, non arriva su questa palla troppo lunga, rimessa laterale Palermo. Giocata in mezzo, deve impostare Nuzzo, la tiene troppo, ci mezza troppo, però di liberarsene Schirone approfitta. Appoggio di prima da parte dell'appena entrato in maglia numero 16. Piazza, si va di rigore, deve uscire Garofalo. Fa trovare pronto sulla presa nel bloccare. Il CUS che ora sembra aver un po' molato, sembra essere un po' abbattuto da questi gol di distanza, questi 3 di distanza. Amato, Ferrante, AK. Pollara non arriva e si ritorna sulla gestione ancora mentre gioca pochi tocchi, chiude il triangolo il Palermo, gioca benissimo cercando poi di verticalizzare da Schiro a riprenderla ancora Garofalo. Triangolo perfetto costruito dal Palermo, concluso con una verticale leggermente lunga però verso Schiro. Questa è la sintesi di come scende in campo, preparato, pronto già alla categoria nonostante un anno sotto età, la formazione del Palermo. AK lungolinea, anticipo sicuro
Difensore mai numero 2, Schirò può correre, palla che può terminare oltre, la tiene in campo, la tiene sulla linea Riccardo Schirò, protagonista di 2 gol su 3 segnati dal Palermo oggi. L'ultimo a toccare è stato proprio il 10, è stato proprio Schirò. Rinvio dal fondo, rinvio dal portiere per il Cus. Gioca Ferraro e trova la Barbera. Chianese, lungo, cercando Lovasco, lui prima di Errante. Lovasco Amato, se la lascia strappare però da Gaeta, ancora Lorenzo Gaeta. Rimedia in qualche modo Amato e Conè non trova per il suo 14. Pollara prova a contare i giri verso Porcaro, non trovato qui. Pollara in aggressione ancora, riesce ad uscirne il Palermo. Su questo sterzo Pollara si aggrappa all'uomo, commette fallo su Scafidi. Qui Biagio Pollara, calcio di punizione per la formazione di Maglia Rosa. Fallo commesso da Biagio Pollara, il capitano del Cus. Un quarto d'ora alla fine. 3-0 Palermo. Doppio cambio nel Palermo. Dentro in maglia numero 18 Salvatore Saranella al posto di Gaeta, protagonista di una gran partita. Oggi l'11 del Palermo, è mancato soltanto il gol per accompagnare un'ottima prestazione, quindi fuori Gaeta, dentro Saranella in maglia numero 18 e fuori anche Schirò in maglia numero 10 per lasciare spazio in campo a Samuele Di Fresco. Quindi termine cambi, il Palermo fuori Schirò, fuori il protagonista della doppietta che ha regalato il doppio vantaggio al primo tempo al Palermo. Fuori l'MVP forse anche di questa partita, il più incisivo sul risultato. Quindi, termine cambi, la rosa del Palermo. Occhio, palla messa in mezzo, arriva Garofalo mentre c'è spazio pure per Nastasi nel Cus. Ingresso in campo del giocatore mai numero 15, Diego Santi Nastasi. Pollara, trattenuto, va giù, prova a lottare ancora. Su di lui c'è il recupero il 17 che passa bene, viene messo giù anche lui, non c'è fallo su Verdone. Ora palla sull'uscita. Si ritorna da Piazza che calcia in porta. Scafidi ha calciato in porta Piazza su un tentativo di assist di Saranella. Il primo gol della sua partita. Regala per Garofalo. Questa volta riconsegna al Palermo. Ferraro di testa. Vola un tacco Amato un po' superfluo in quella zona. E visto il risultato. Porcaro. Raddoppiato, chiuso da 2 maglie rosa. Ritorna dal portiere. Ritorna dall'aiuto di Biondino. Qui Giacomo Scafidi. Biondino errante. Resta in campo invece il giocatore che ha segnato il terzo gol di questa partita. Alla ricerca di Saranella. Posizione di fuorigioco però, secondo il signor Maggiolino. Fuorigioco di Salvatore Saranella. Sarà nuovo possesso per il Cus. Pollara si fa vedere, tenta di fare la sua partita ora oltre il risultato. Non riesce ad allargare dalle parti di Ferrante. La ritrova dopo un tocco avversario. Rimessa a Cus, toccato per ultimo qui Samuele Di Fresco. Pollara, Chianese, col mancino guarda l'area, cercando un cross in mezzo. Carini, attento, sicuro di testa. La palla viene allontanata via. Ora Anastasi difende, scarica da terra Ferraro. Deve correre Anastasi sul portatore. E Anastasi contro il maglia numero 14 Oddo. Che passa, riesce però a recuperare poi Anastasi, recuperando così il pallone alle 15 del Cus Palermo. Garofalo non arriva, sarà rinvio dal fondo. Rinvio dal portiere per il Cus. Rinvio al portiere per il Cus, che gioca a cercare Chianese.
59-11 alla fine, più recupero sul Cus che è sotto di 3. Ancora Carini. Antonello Carini sicuro sull'anticipo. Chianese, Ferraro. Cerca Pollara. Non si accontenta della statale, vorrebbe un dribbling. Fermato invece Pollari, chiede un fallo che non c'è. Viaggio, calmati! Per Anastasi. Apre a destra verso AK. Può salire Davide AK. Liberando questo pallone in mezzo a due, liberandolo verso la ricerca di Nuzzo. Fa fatica a uscire il Cus in questo momento della partita. AK tiene in campo il Palermo, torna a recupero, ultimo tocco per Esso Rosa, mentre siamo all'ora esatta di gara, l'ora esatta di gioco, 60 minuti esatti sul cronometro, mancano 10 alla fine, più eventuale recupero alla fine di questa partita che potrà sancire il primo posto di questa classifica under 14. Rinvio al portiere per il Palermo. Va a mettere in gioco Biondino. Biondino. Corto dal compagno, corto dalle parti di Giorgio Barone che gioca sui lati. La palla che rimbalza in mezzo di dove c'è Verdone. Pronto a portare la palla di 17. Verdone cambia a sinistra. Wilson regolata, deve in gioco Ferraro. Tenta di tenere ancora il Palermo in area di rigore. Chance dentro. Nastasi sicura al contrasto. Verdone calcio da fuori. Inclusione debole che Garofalo accompagna fuori. Rinvio al fondo. Rinvio al portiere per il Cus. Lascia scorrere Pollara. Lovasco anticipato d'errante. Gioca ancora col pallone tra i piedi Giacomo Scafidi. Liberando la palla in mezzo al 17. Verdone. Tocco di prima di Seranella, cerca il suo compagno, traversone in mezzo di Stefano. Occhio che arriva l'inserimento il secondo palo, non riesce però a colpire qui di testa Gabriele Oddò. Con AK che va al recupero. AK. In anticipo Piazza, botto dalla distanza, Carofalo in due tempi. Blocca e fa sua questa palla. Ferraro. Altro uscita palla al piede ancora. Ferraro. Sporca di Stefano, palla buona per Pollara. A contrasto la terra, bene qui per reggere il confronto sul pallone Francesco Nuzzo. Prova dalla gara Amato, c'è fallo, c'è vantaggio, corre, spinge la Simone Lovasco contro Antonello Carini. Ancora sicuro, lucido su un altro contrasto. Ma l'ultimo tocco è il suo, calcio d'angolo. Calcio d'angolo per il Cus. Dalla bandiera di destra, l'ultimo tocco di Antonello Carini. Palla in mezzo, non arriva il colpo di testa, la colpisce proprio Antonello Carini, capitano di questo gruppo under 14 del Palermo. Ferraro apre, allarga a destra alla ricerca di Ferrante. L'ultimo tocco è stato di Oddo che riesce a tenerla in campo con l'aiuto del compagno, ma lui a mandare oltre. Rimessa laterale Cus. AK. Lovasco tocca e basta. AK contro Oddo. Sembra aver recuperato, toccato proprio AK. E ora Anastasi gioca in posta verso Ferraro che ha a sua disposizione Garofalo. Sono in posizione dal basso dall'area di rigore. Lascia scorrere Chianese con un rischio, ma risulta efficiente. Porcaro fa correre sia Chianese che Lovasco. Arriva Chianese sul pallone, l'aspetta all'inscivolo da Carini. Ancora protagonista di una prestazione assoluta il capitano del Palermo. Pollara anticipato dall'arrivo in anticipo di Demetrio Verdone. Seranella gioca trovando disponibile Piazza, apre tutto a sinistra sulla salita di Oddo. L'ultimo a toccare sembra essere stato proprio Oddo, è rimessa laterale per il Cus. Lovasco tenta di andare in porta, è arrivato in allungo qui Lovasco, poteva far poco. C'erano sicuramente i compagni in area, ma difficile arrivare col passo lungo a trovare i compagni in area. Sarà rinvio dal fondo per il Palermo. Biondino.
Lancia errante. Controllo perfetto e lo strappo però di Fabio Amato. Trova il pallone. Chianese. Scarica e torna dietro. Ferraro. Vuole giocare in avanti. Prima però c'è l'anticipo di Barone. Liberando la palla dal 15 che gliela rende indietro. Barone. Carini. Su di lui Ferrante. Ferrante contro Carini. Ha toccato per l'ultimo in centrale mai numero 6 del Palermo. Rimessa laterale Cus. H. Errante prima di Pollara, cercando di entrare lì di Stefano. Volta al limite, colpisce il pallone con la gamba alta in aria. Va dritto sulla palla, non c'è nessuna segnalazione, ovviamente. 65, 5 minuti al 70esimo, 5 più recupero alla fine di questa partita. Sui gol che decidono questa partita, sulla doppietta di Schiro, il gol di Errante a mettere un sigillo sul match. Chianese a sinistra, Porcaro che la vuole, lui prova lo strappo centralmente con la palla che rimbozza da Lovasco. Abile di prima per Porcaro. Porcaro dentro, Lovasco controlla, la manda alta sul tiro. Controlla, calcia, ma l'ha mandata alta qui. Rinvio al fondo, rinvio al portiere per il Palermo. Andrà a giocare Biondino. Questo rinvio al portiere. Quelle trattenute tra Ferraro e Seranella. Si lotta ancora. C'è un fallo commesso da Ferraro. Calcio di punizione per il Palermo. Calcio di punizione rosa. Invece no, l'arbitro si corregge, rettifica. Chiede scusa, si rettifica. Fallo commesso da Seranella su Ferraro. Calcio di punizione per il Cussor. Commesso fallo Seranella. Lancio lungo, Lovasco, vuole un tacco. Non riesce. Carini. Passa con la giocata Antonello Carini. Palleggia e lancia via. Seranella il controllo. 2 tocchi, apertura sull'ampiezza. Gioca benissimo questo Palermo. Oddo. In avanti Seranella, Ferraro sul palo, entramento pulito, la palla arriva in area però, Anastasi sull'uomo, c'è dentro Seranella che la vuole, a cercare, ora invece si fa Verdone, anticipato dall'arrivo di Chianese, resta per terra un giocatore, resta per terra Gabriele Odda, il gioco è fermo. 3. Per terra Oddo, ricordo il Palermo ha terminato i cambi. Sta riprendendo a giocare con il Cus con la palla tra i piedi. Di prima Monterosso, cerca Lovasco, non trovato. Ora lì che la va a riprendere Ferraro, Anastasi. Impreciso sul lancio, alla meglio così il Palermo che va centralmente su questo strappo di Barone che prova addirittura dopo il palleggio a calciare alla distanza. Trova solo la presa sicura di Garofalo. H. Apre a destra, palla errata, colpisce male qui il giocatore del Cus, va a mettere una pezza a Ferraro. Devi mantenere in piedi per quanto possibile la propria difesa, proprio retrovie. Ferraro apre, va a correre Porcaro, su di lui va Carini. Porcaro vuole il dribbling, non glielo concede Antonello Carini. Calcio d'angolo per il Cus, 90 secondi alla fine. Calcio d'angolo per il Cus Palermo, mentre sarà a battere Chianese. ...60 spettatori collegati. Grazie a tutti per questa notte da passare insieme. Allontana via il Palermo. L'ultimo uomo è Ferraro.
prova a superare l'uomo, allarga nuovamente sulla sinistra ora. Chianese, prova il dribbling. Chianese, passa, entra in aria. Palla messa in mezzo, la tiene Ferrante, resta lì ancora. Riesce a rimediare, a recuperare bene Biondino sull'ultimo tocco del giocatore maglia numero 14. Francesco Nuzzo, alla meglio Biondino sulla presa sicura. Quando siamo negli ultimi secondi, primo del 70°. Di Stefano, errante. Tra i pochi rimasti in campo sui tanti cambi del Palermo. Gli unici stati rimasti in campo sull'11 iniziale sono Errante, Barone, Di Stefano e Carini. Per adesso tutti sostituti, ma che stanno rispondendo in maniera prontissima. Sicuramente una rosa profonda nel Palermo. Si è dimostrato nessun cambio di intensità, nessun cambio di livello dopo l'ingresso in campo dell'intera panchina. Sono 70 minuti sul cronometro, lo controlla e assegna 2 di recupero. 2 minuti di recupero comunicati dall'arbitro. Si giocherà per altri 120 secondi prima di fischiare 3 volte. Ricordo, questo è soltanto il primo dei nostri appuntamenti sulle TV La Voce del Campo. Oggi domenica sportiva. Si comincia oggi con Cus Palermo contro Palermo, che sta per volgere al termine. Tra qualche minuto si andrà in onda con la gara Under 16 tra Cus Palermo contro San Salvo Football Club. E a terminare la nostra domenica, ore 15, dal campo sportivo Franco Monaco di Mondello. Palermo Calcio Popolare contro Città di Monreale a chiudere la nostra domenica di grande calcio qui sui nostri schermi, qui su LTV La Voce del Campo. Ma godiamoci questi restanti 70 secondi di partita gradevolissima, ritmi altissimi. Poi chiaramente la terza firma, il gol di Errante, ha messo una pietra definitiva sul match, ma resta una partita di alto tasso tecnico in cui si possono scoprire vari talenti e osservare vari profili parecchio interessanti. Alcuni abbiamo già citati. Gioca davanti il Palermo per aprire sui lati ora. È andato via il primo di recupero. Calcio in porta. Larga il tiro. Rinvio dal fondo. Rinvio dal portiere per il Cus. Al fondo del Cus dopo il tiro di piazza. Fabio Amato, occhio qui all'aggressione di Verdone, si fa male sulla caduta del Metro Verdone, gioca il Cus, l'arbitro fermerà il gioco, c'è per terra del Metro Verdone, Dolorante sul punto della caduta. Chiaramente nessun fallo, solo si è fatto male qui, quindi l'arbitro deve fermare il gioco per verificare le condizioni del ragazzo. Ricordo, sono ragazzi, qui il più grande ha compiuto 13 anni da poco, quelli del Palermo, mentre nel Cus poco cambia, ragazzi, di cui il più grande ha 14 anni di età. Resta giù Verdone mentre passano giù di recupero. Si riprende, prima statale per il Palermo. Tiene troppo qui Piazza. Arriva a statale ancora però per il Palermo che resta in avanti. Pronto a battere Errante, autore del gol che ha messo il sigillo sulla partita. Ancora lì. Chianese contro Di Stefano. L'ultima deviazione è stata da parte di Di Fresco, mentre fischia 3 volte l'arbitro, mandando il Palermo al primo posto in solitaria a 35 punti, a 3 punti di differenza sul Cus. Vince il Palermo, vince questo scontro, vince il big match, lo scontro diretto che permette, come detto, di trovare il primato in classifica, ma resta una partita di grande livello anche dai ragazzi del Cus, un campionato di altissimo livello, di altissima prestazione. Oggi portato in campo dal Cus come tutto il campionato. Qui Biagio Pollara rincuorato dalla società del Palermo. Finisce così questo primo nostro appuntamento. Cus Palermo 0, Palermo 3. Bellissima immagine questa tra l'abbraccio tra Pollara e il giocatore avversario Gabriele Oddò. Finisce così, il Palermo vince, si porta in vetta alla classifica al girone C di Under 14 a 35 punti, a 3 di differenza sul Cus.
Io vi ringrazio per la compagnia, per la visione, per la mattina passata insieme. Rinnovo i miei auguri a tutte le donne che ci seguono a casa, rinnovo il mio invito a lasciare un mi piace a questa live. Spazio alla prossima, spazio a Cus Palermo contro Stanza Nobbi tra circa 20 minuti. Alla prossima, grazie sempre, buona domenica.